Maestro, chi so? Una mignotta. Dai, smettila, sono Elena di Troia. E non fare battute perché su di me ne hanno già fatte tante. Ed essendo io Elena di Troia, tu mi devi fare una musichina che mi ricordi Troia, che mi riporti a Troia, che mi faccia sentire Troia. In Troia, a Troia è stato il luogo. Sì, il sirtacchi è giusto, bravo maestro, sì, sì, il sirtacchi sì. Basta, basta, basta maestro, basta, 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 così mi ammazzone. Io sono ingrassata, manco c'entro più su sto cavalluccio. Buonasera, sono Elena di Troia. Sì, sì. Sono la causa della più importante guerra dell'era antica. N'era di battaglie, n'era di guerre, n'era di sangue, n'era di niente bello vive in quell'era lì. Fui la moglie del re di Sparta Menelaa. Ho!